Il ricordo musicale di infanzia? Riders from the Son of the Gods E' quello il mio primo ricordo musicale serio Invece qualcosa di meno rock, più national popolare? Per ballare? No per ballare, proprio per gustarti la musica della tua infanzia Ero piccola come... Di quando eri piccola, la musica è di quando eri piccola, la sentiamo assieme Questa ti piace molto? E' quando eravamo piccola E' quando eravamo piccola E' quando eravamo piccola E' quello che è Adesso tipo ultimo, allora ero in One Direction Tu che ti mi fai ascoltare? Di quando ero bambina? Eh Allora, di quando ero bambina non venivo a Modugno Eh, fammelo ascoltare Però io non ascoltavo di One Direction Che ascoltavi? Io ascoltavo Serena Gomez perché vedevo Disney Channel E lei era una delle protagoniste delle serie di film Non venivo a Modugno con mia madre Molto antica, cioè Non è dei nostri tempi Però l'hanno fatta ascoltare quando ero bambina E io so tutte le canzoni a memoria di Dominico Musica Mi sarebbe piaciuto in realtà andarlo a vedere Però non ho avuto la possibilità naturalmente